Via, arenetta, acchia, via. Tu, molto facere. L'inverno è cervoroso. Vergogna, signore, vergogna, perché temere che qualcuno lo sappia? Mi ha mai osato rendere conto orridi le proprie azioni? Perché avrebbe mai detto che quel vecchio avesse tanto sangue? Il parole di Pai aveva una moglie. Dov'è adesso? Basta, signore, basta. Robinerete tutto con i vostri pelini. E so ancora di sangue. Tutti i profumi d'arabia non basterebbero a profumare questa piccola mano. Lavate le mie mani. Mettete la veste da camera. Ma non siete così pallido, vi ripeto, che manco il secondo! E non può uscire dalla doma!